no e rischettiamo le magliar ciao no no, mi ha sfondato il padre la pozza la tengo per il secondo si si si, tanto è uguale si si no no, ho riconosciuto il coso, che due palle un pozzino che di sera non mi funziona che cosa, gli metto anche il il powered ok, non tu hai il wifi da sto cazzo di tavolo ma poi l'aveva il trazione perchè non glielo da sopra? è un codone adesso l'ha capito guarda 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 senza manco la pozza che schifo occhio arriva e accendiamo non lo vedo colpi di pop not on my watch vedi vedi quando non le vuoi guarda ti arriva si si l'ho shottato subito l'ho shottato subito no problem ma io faccio i goblin che quelli rompono il cazzo veramente rompono il cazzo si ma poi lo stregone solare ti prego non nerfarla sta roba lasciala così com'è ti prego please l'ho shottata con un colpo di testa metto anche questo e via vai ciao ma che cosa sta facendo con quella la mattina di merda sono le mie grazie ho sparato io non gli hai fatto un cazzo con quella la eh ho visto non gli hai fatto niente non volevo provare non gli hai fatto niente non li hai fatto niente non gli ho provato non gli ho provato non gli ho provato non gli hai fatto niente oh in proiezioni abbondanti attenzione volentieri in faccia una freccia si all'amigo per 4 proprio lui cazzo con multishot che gli passa dal cranio al buco del culo esatto dov'è? è tutto a sinistra lo spawn guarda che vi faccio fuori tipo cazzo questo ferocio vieni qua vuole venire da me dai cazzo col pompa era col pompa da lontano lo saluto si ma infatti con l'ammazzatraghi lui col pompa ciao muore subito no ma cio tiro d'apertura c'è un giallone lì in fondo ma io ho ultato quasi bishottato eh ciao vai giù oddio ah hai ricercato l'ho ricercato raga ciao che schifo che schifo c'è uno occhio ma niente challenge allora quell'envoy è fatto tiro branata ciao moglie da ciao oh siamo indietro oh danni lì eh cazzo se non continua a venire sto ferocio beh dai che mor beh dai è morto è morto è morto è morto dimmelo avevi dei dubbi che si poteva perdere questa roba ci rimaste male ahahahahah leccia oddio oddio si sono rimasti così dai sti nemici che mettono lo scuro figlio muori L'ho anche fatto danno Eh, ma l'ho sciolto nel futuro Io vorrei rinvastare uno scudo Sto tirando anche il lancio granate E che muore No problem No problem Figa Grazie a noi Grazie a noi che avete vinto bastardo Figa Completamente broken Una figata E siamo pure in team non ottimale Cioè fai un team da quattro Uno col divinity Tutti altri tre con l'arco O magari uno che invade Uno col cazzo di verità per invadere 626.000 626.000 Ho sparato solo con l'arco eh Cioè assurdo Dio m**** Che cazzo di gioco No Un posto Sì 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 Grazie.